Siamo in compagnia di un ospite internazionale, Marco Wilmots, leggenda del calcio belga, attuale allenatore della Costa d'Avorio, ex allenatore della nazionale belga, a cui diamo innanzitutto il benvenuto ai microfoni di Novara Channel. È un onore averla qui, ha già avuto modo di visitare il centro sportivo Novarello Villaggio Azzurro e le nostre strutture. Les impressions sont excellentes, très positives. C'est un centre qui est magnifique, c'est un centre qui respire le football. Pourquoi il y a 3 terrains en herbe, il y a 3 terrains synthétiques, il y a un hôtel à l'intérieur. Le cadre est fait uniquement pour penser au football. Repos, la Thalasso, tout est vraiment parfait. Et je venais voir ce cadre pour la Côte d'Ivoire, pour éventuellement le 24 mai venir faire un mini stage ici. L'impressione è assolutamente positiva. Lui ha visto praticamente tutto il centro, ha avuto l'onore con lo staff tecnico di visitare tutto il centro e ha visto subito quello che lui interessa tantissimo, i 6 campi principali che avete, 3 in sintetico e 3 terreni come lo si suol dire. È rimasto molto colpito personalmente. La sua visita qua è basata principalmente sull'interesse della nazionale che lui guiderà da adesso in poi, che molto probabilmente il giorno 24-25 di maggio vorrebbe portare, ha già l'intenzione di portare la nazionale 1 e a onorare il Novara e anche farsi onorare lui come mister. Cioè, una grandissima notizia che ci fa molto piacere, ci auguriamo di avervi qui. La nostra curiosità è se ci sarà Yaya Touré in quella nazionale. On verra d'abord si le joueur veut se mettre au service de la sélection. Yaya a 33 ans, j'ai dit que je prendrai contact avec lui, ce que je vais faire en allant à Manchester. Et puis on verra les intentions d'un joueur qui a 33 ans, s'il a l'envie, s'il reste au niveau qu'il est à Manchester comme il est actuellement. Évidemment, il peut faire partie de la sélection, mais ça va dépendre de lui. Sta facendo un gran lavoro come al solito, come fa qualsiasi commissario tecnico appena nominato. Quindi farà le sue valutazioni, sta facendo la ronda di tutti i giocatori della nazionale, cercando anche di farsi conoscere e conoscerli. Yaya Touré è uno di questo, è uno degli elementi più importanti, uno dei cosiddetti senatori della nazionale della Costa d'Avorio, quindi avrà l'onore e il tempo per vederlo. Il calcio belga è uno dei campionati, ma in generale dei movimenti calcistici in maggiore ascesa di tutto il calcio europeo. Qual è il segreto di questi ultimi 10 anni? Cosa è successo nel Belgio calcistico in questi ultimi 10 anni? Question très longue, c'est beaucoup de travail. J'ai travaillé 7 ans pour la fédération et on a pu mettre petit à petit chaque match en place des nouvelles choses pour être aux pointes à tous les niveaux médical, que ce soit organisation, du professionnalisme, pour donner à nos joueurs que d'abord notre organisation est irréprochable, pour que les joueurs doivent être irréprochables. Et puis, une mise en place d'un système qui est basé sur oser, aller vers l'avant. Avant, le football belge avait peur. Et nous, on a mis un système avec 50% d'attaquants, 50% de défenseurs. Voilà, on a été vers l'avant, on a forcé les choses, on a été chercher les résultats. La confiance vient avec les résultats et tout s'est mis en place. Les joueurs ont progressé, tout le monde a gagné. Le football belge a vraiment énormément grandi. 2 qualifications, 2 quarts de finale, une première place mondiale. Je pense qu'à partir de ça on avait tout remis à place. Praticamente dice il mister che non è stato molto facile perché bisognava assolutamente colmare il gap precedente degli ultimi 15-20 anni in cui come l'ha detto nelle sue ultime parole c'è stata una qualificazione mondiale, 2 qualificazioni europee che poi hanno sbalzato nella ranking FIFA il Belgio, dove l'avete visto, per cui c'è stato assolutamente sì, primo mondiale. Per cui c'è stato un grandissimo lavoro da parte sua e da parte del suo staff nel cercare di mettere di far sì che ci sia una simbiosi tra la società, la federazione e i giocatori, avvicinare i due componenti il più possibile in modo che il lavoro si faccia insieme. Chiudiamo parlando del calcio italiano, un movimento con il quale Mark Wilmots ha spesso incrociato i tacchetti. Una figura di caratura internazionale come la sua, quali differenze nota? Quanto è cambiato il calcio italiano rispetto ai tempi in cui Mark Wilmots affrontava il Milan di Sacchi con il Malin e l'attualità? C'est le progrès s'est fait avec la qualité des joueurs que tu as. C'est que le football italien là, c'est l'organisation. Les joueurs ne partent pas partout. Chaque joueur sait exactement à sa position ce qu'il doit faire. Donc il y a très peu de liberté pour le joueur de dire je vais faire aujourd'hui quelque chose que j'ai jamais fait. Voilà, tout le monde doit rester dans une organisation qui fait que l'équipe collective, elle est excellente. Et comme ils ont toujours 2-3 individualités dans les grandes équipes qui font la différence,
Mais marquer un but contre eux, c'est très très difficile. Il y a tout le moment où tu as marqué, c'est fini, ça bloque, c'est le caténat, c'est fini. Voilà. Et là, ça devient très très difficile. Il faut d'autres armes. Voilà. Mais il n'y a pas vraiment de différence. Il y a une différence dans la qualité des joueurs qui vont apporter ce que les gens attendent. Voilà. Mais ça, c'est des moments où la squadra elle est là, où voilà. Ça, ce sont des pics. Voilà, ça c'est les générations qui font ça. A dire la verità, l'ossatura o le basi del calcio italiano non sono cambiate molte, a dire la verità, perché l'Italia ha sempre lavorato, si è sempre basato sul cosiddetto termine vostro che conoscono anche loro in Belgio, il catenaccio. Per cui incontrare l'Italia nel 1982 o nel 1990 e incontrare l'Italia di oggi, la mentalità è sempre stato quello. I giocatori conoscono e sanno esattamente cosa fare, l'allenatore o il commissario tecnico, in questo caso parliamo di nazionale, sanno esattamente come funziona una squadra della nazionale e come difendersi, soprattutto che è la base italiana. Per cui per lui non è cambiato molto, è un campionato molto apprezzabile e molto probabilmente dovrebbe avere un po' più di aperture anche per tantissimi aspetti che non sta qua a citare, che conoscete voi stessi, insomma.